Zolla, la nostra malvasia nera. In un'ottica di rilancio e rivalorizzazione dei vitigni autoctoni, cosa che abbiamo sempre fatto, abbiamo deciso di vinificare in purezza già da diversi anni anche la malvasia nera. Questo vino è molto particolare, si presenta di colore rosso rubino intenso con riflessi violaci e al naso è ricco di frutta, frutta matura, rossa, intensa, ciliegia, mentre poi la degustazione resta assolutamente calda, avvolgente e coinvolgente. Perché questo nome? Perché Zolla? Una semplice curiosità, i nostri contadini amano a fine di ogni vendemmia andare ad arare la terra. Questo movimento crea delle vere e proprie zolle che danno la possibilità quindi alla nostra terra di respirare. I minerali si mescolano tra di loro e creano del sano nutrimento per tutte le radici delle nostre piante. Per la nostra malvasia nera Zolla, the Wine Hunter Award Rosso.